Quest'oggi, il 19 di settembre, la Santa Chiesa tutta si rallegra nella festività di un grande santo, martire di Gesù Cristo nostro Signore e Salvatore, San Gennaro. Di San Gennaro purtroppo abbiamo scarse, poche notizie. C'è chi dubita persino del suo amor, che pare che sia ucciso decapitato, sia stato ucciso decapitato nell'anno 304 o 305 d.C., sotto la persecuzione dell'imperatore Diocleziano. È stato decapitato il santo martire di Cristo, che era anche, a quanto pare, seppure anche su questo i storici non sono concordi, il quale era anche un pastore delle gregge del Signore, era un vescovo della Santa Chiesa. Non si sa però con esattezza di quale sede, c'è chi dice vescovo di Benevento, altri dicono che c'è una sovrapposizione di due personaggi entrambi santi, omonimi, entrambi di nome di San Gennaro. Uno sarebbe morto con morte cruenta, l'altro che avrebbe subito un martirio cruento, infatti sarebbe stato oggetto di persecuzioni sotto i turbamenti dell'epoca degli italiani. Ad ogni modo, c'era questo di Benevento di Napoli, una importanza, era un pastore del gregge del Signore che ha versato il suo sangue per noi. E quindi purtroppo ci racconta qualche cosa la storia. In là abbiamo una voce molto più eloquente, cari fratelli che ci parla, perché alla scarsezza delle notizie storiche supplisce un grande prodotto, un grande miracolo, un miracolo che si perpetua piano piano. Solitamente, voi sapete bene, cari fratelli, in questa data, il 19 di settembre, la preziosa relizia che contiene il sangue raggrummato, il sangue coagulato, ma non il sangue di una persona ormai morta, uccisa, il sangue raggrummato, e quindi diventa di nuovo liquido, diventa quasi volente in quelle ampole che il vescovo di Napoli mostra appunto al popolo in quella lieta circostanza. Vedete, cari fratelli, certo che al giorno di oggi c'è una certa prevenzione modernistica contro i miracoli in quanto tali. La prevenzione di Dio, questa grande superbia, capite, di razionalisti, si vieta quasi al Signore di fare dei miracoli. Come? Il Signore non si permette simili cose. Quindi c'è un po' la mentalità dei deisti, la mentalità di Voltaire, vero? Bontà sua poi permette che il Signore ci sia, vero? Ma però poi il Signore in qualche modo è il re dell'universo, ma è un re che regna senza governare. Questa è la concezione razionalistico-deistica, vero? Quindi la concezione più profonda dal punto di vista metafisico e più consona ovviamente alla sunnica, consona alla nostra santa fede, è quella che vede il Signore in un rapporto del tutto particolare con il mondo, ovvero il Signore pone nell'essere. Mi piace sempre tanto la formula di San Paolo, profondamente metafisica, lettera romantica, San Paolo che Dio ha chiamato all'essere le cose che non sono. Quindi San Tommaso avrebbe detto che il Dio attua con l'actus essenza, che solo lui che deve essere per essenza può dare alle singole essenze. E quindi tutte le cose hanno le rispettive essenze, che Dio rispetta come tali, ma le pone nell'essere create. Vedete la profondità dell'altro creatore. Dio crea, dando tutto l'essere a una essenza che possa nell'essere, e tutto ciò che prima di essere possa nell'essere non è nulla, proprio perché non c'è se non nella mente di Dio come un archetipo appunto della sua mente creata. Vedete allora, cari fratelli, come in qualche modo il Signore creato dona l'essere all'essenza delle cose, questo è molto significativo. Vuol dire che il Signore governa il mondo non in maniera occasionalistica, come se lo immaginavano Malebranche, gli altri segaci da una sorte, quando dicevano che in fondo le cause seconde non agiscono. Nel fuoco che brucia non è il fuoco che brucia, ma è Dio che brucia. Vedi, no, dice giustamente San Tommaso che il Dio si serve delle cause seconde e della loro attività essenziale per produrre gli effetti consoni a tanta. Questo libera la grandezza del Signore. Quindi come il Signore non dà solo alle cose la dignità di esserci, ma anche la dignità di essere delle cause. Perciò è sbagliata l'opinione degli occasionalisti, che sono dei miracolisti a oltranza, si potrebbe dire, perché allora ogni agire delle cose sarebbe immediatamente agire di Dio. Quindi allora non ci sarebbe distinzione tra fenomeni naturali e fenomeni soprannaturali, quindi anche in questa prospettiva
il miracolo della sua eccezionalità scompare. Poi ci sono gli altri modernisti razionalisti che insistono talmente sulla autonomia delle essenze da dimenticarsi che tutta l'esistenza che le essenze hanno viene dal Signore, perché il Signore può produrre lui stesso immediatamente tutti gli effetti delle cause. Come in qualche modo la ragione umana, prima ancora di accettare con umiltà e con obbedienza la parola rivelata del Signore, come la stessa ragione umana deve già come preamboli a mettere la possibilità che il Dio, che è un essere sommamente razionale, sommamente volente e sommamente libero, che il Dio possa fare dei miracoli, e cioè che possa governare il mondo in maniera naturale, ma intervenire anche in maniera separata. Ecco allora, cari fratelli, allora penso non farà difficoltà a mettere che il Dio possa fare dei miracoli che li fa dei risultati con tipo di analisi, perché un fenomeno così serenoso come la liquefazione di un sangue si capisce che è un processo irreversibile dal punto di vista biologico, quello della coagulazione del sangue, e quindi il miracolo per esempio suscita curiosità, e giustamente siamo analizzati scientificamente, volendo persino nell'export di teologia, quindi il famoso lessico tedesco per la verità, non sospetto di tradizionalismo nelle quali si potrebbe essere piuttosto impigliato modernismo, anche solamente che le analisi sono state rigorose e degli allora, che cosa però sorge in dubbio? Ci sono infatti dei buoni cristiani che chiaramente che il Signore faccia questo miracolo, però si chiedono perché mai il Signore che così raramente, giustamente per il miracolo è sempre qualcosa di eccezionale, perché il Signore che così raramente interviene nelle vicende di questo mondo in maniera soprannaturale, perché il Signore si compiace di fare questo tipo di miracolo in maniera così ripetitiva e attiva. Io penso, cari fratelli, che il Signore segue tutta una sua pedagogia nei nostri umani. Noi che siamo ingrati, sì, cari fratelli, diciamocelo proprio con sincerità, tendiamo a dimenticarci così presto i benefici ricevuti dal Signore. Non preghiamo, Signore, non accederò per l'altra grazia, ma appena ricevuta quella grazia siamo talmente avvezzi a essere trattati bene dal nostro Signore che ce ne scordiamo e non gli diciamo nemmeno. E quindi, cari fratelli, il beneficio supremo che il Signore chiede al mondo è il beneficio del sangue benedetto del Dio suo Gesù. Non dimentichiamocelo, perché c'è poca venerazione, scarsa venerazione a quel sangue che è la nostra salvezza, al sangue dell'agnello immacolato. Cari fratelli, cerchiamo allora di cogliere questa occasione della festa di San Gennaro per diventare davvero grati al Signore per il supremo beneficio del dono del Figlio suo, del dono della sua croce, del dono del suo sangue. Ed sin dai tempi remoti, dai tempi antichissimi, il Signore, appena l'uomo si è allontanato dall'un peccato, il Signore, proponendosi nel suo infinito amore, nella sua paterna misericordia, di recuperare l'uomo all'amicizia di sé e alla vita soprannaturale, il Signore ha predisposto che il peccato dovrebbe essere redento nel sangue del Figlio di Dio fatto suo. E allora, come vediamo già nella scrittura dell'antica alleanza, queste misteriose frasi, per esempio questa legge di Mosè che proibisce di mangiare la carne degli animali assieme al sangue. Vedete, perché è proibito questo? Dicono i nostri esegeti un po' troppo aggiornati, per esempio dei nostri popoli di strada, dicono che in fondo gli ebrei erano semplicemente dei materialisti, perché quando dicono ne pesci delle cose dell'anima, non intendono guai per carità di Dio, non intendono nulla di platonico, nulla di spirituale, è vero, questo è assolutamente escluso, intendono qualche cosa di concreto e di materiale. È terribile la mentalità, per quante opere così assolutamente inattendibili, ho già letto su questo argomento, opponevano praticamente la saggezza della scrittura alla saggezza umana della filosofia plattonica. Quindi tutto ciò che è vero invece, cari fratelli, non può essere annullato dalla rivelazione. Quindi se l'uomo, come è vero, ha un'anima spirituale, questa anima spirituale destinata all'immortalità è ben distinta dal bassa ad alto, come dicevano appunto gli ebrei, dalla carne e dal sangue. La carne e il sangue è appunto l'uomo nella sua fragilità fisica e corporea. Da questa fragilità è sostenuta
giusta e vivificata da uno spirito vivente che era. E l'anima, cari fratelli, non deriva da nessunissima evoluzione materiale, deriva dal creatore, perché c'è il significato. Poco meno, Signore Dio, hai fatto l'uomo, poco meno dei tuoi santi e della grandezza della dignità dell'essere umano. E allora non c'è dubbio che nelle sacre scritture, dico infatti modernisti in fondo, non c'è la verità subito dall'inizio, c'è una evoluzione dogmatica, quindi magari con la storia appare un po' alla volta, ovviamente poi in quanto la scrittura secondo loro sarebbe stata inclinata da questo patrimonio ellenistico, appare come l'idea di un'anima spirituale. All'inizio questa idea non ci sarebbe stata. Io penso invece, cari fratelli, è vero, anche se è vero che gli autori sacri, che sono strumenti della mano del Signore, ovviamente imparano poco alla volta che la saggezza che il Signore loro comunica, però il Signore stesso, il suo Santo Spirito, che scruta gli abissi di Dio, il Santo Spirito tutto conosce, tutto sa, sin dall'inizio. E in questo senso non c'è nessun modernistico progresso, la verità c'è sin dall'inizio, perché lo Spirito Santo, che dall'Eterno è la verità, è l'amore del Padre. Ecco allora, cari, in questo senso possiamo dire che diversamente bisogna interpretare questo comando dato dal Signore per bocca di Mosè. Che cosa vuol dire? Vuol dire che in qualche modo il sangue non è l'anima. Dice, infatti tu non dovrai mangiare la carne del sangue, perché nel sangue dell'animale c'è la sua anima. Non c'è identità sangue uguale l'anima. Gli ebrei non erano così primitivi come i modernisti se lo sono. Quindi sapevano distinguere tra l'anima e il corpo con il suo sangue, però il sangue, e cari fratelli, allora il carattere profetico di questo divieto, il sangue non doveva essere mangiato perché il sangue dell'animale apparteneva al Signore, in quanto il sangue senza essere l'anima è il simbolo, è il segno dell'anima, perché è il segno della morte, e della morte consiste in questo. C'è nel fatto del distacco doloroso, ovviamente, dell'anima dal corpo. L'anima che è fatta per il corpo dovrebbe sopravvivere nel corpo, ma a un certo momento subentra questo scioglimento. L'anima si distacca dal corpo. Ora vedete, cari fratelli, ogni morte ha in sé un aspetto anche in qualche modo cruento, cioè è legata in qualche modo al sangue che non circola più nel corpo umano, spesso nel momento della morte viene effuso. E allora come l'effusione del sangue, che è la causa del sanguaggio dispositiva, non formale, ma dispositiva della vita, come il sangue è il segno dell'effusione, della donazione della stessa anima a Dio della quale abbiamo ricevuto appunto la nostra anima. E che allora, cari fratelli, come il Signore in questi precetti dell'antica alleanza in qualche modo faceva capire che la remissione sarebbe stata ottenuta tramite l'effusione del sangue. Non c'è remissione dei peccati senza l'effusione del sangue. Ecco allora, cari fratelli, perché l'alleanza del popolo con il suo Signore era sempre stretta nel sangue. Pensate ancora a Mosè, il quale ha preso il sangue degli animali sacrificati e ha asperso l'altare del Signore e le 12 stelle che rappresentavano le 12 tribù di Israele. Ed è il fatto che è stato stretto nel sangue degli animali sacrificati. Ma noi, cari fratelli, abbiamo un sangue ben diverso, un sangue più eloquente di quello di Abele, un sangue non più di animali sacrificati, ma il sangue del Verbo di Dio incarnatosi per la nostra salvezza. Con quel sangue, cari fratelli, il sangue ben più potente di quello dell'antica alleanza, con il quale il sacerdote entrava nel santuario per aspergere il coperchio dell'arca dell'alleanza, ed il Signore entrava con il suo sangue sparso sul legno della croce, è entrato in quel santuario che non è stato costruito per mano d'uomo, nel santuario eterno del cielo. E di cari fratelli, l'eloquenza di questo sangue di Cristo che egli ha portato con sé nel santuario di Dio, quel sangue continuamente intercede per noi, sempre intercedendo pro nobis. Sempre in Cristo mostra al Padre le piaghe della sua gloriosa passione per ottenere il perdono. Ecco allora, cari fratelli, qual è il senso della diffusione del sangue di quel Re dei martiri che è in Cristo crocifisso e del sangue di tutti coloro che muoiono per la fede in Cristo. Giustamente diceva Tertulliano nel suo detto celebre che tutti conoscete,
seme del cristiano, il sangue dei martiri è il seme dei cristiani. Perché quel sangue, cari fratelli, è il sangue di un agnello scordato ed egli esso vive eternamente, di una vita che non conoscerà mai più la morte. Così, cari fratelli, penso che il miracolo di San Gennaro, questa liquefazione del sangue, ha un significato profondamente pasquale. Ed c'è il significato di farci pensare in qualche modo a quella morte che nella passione di Cristo e di coloro che professano la fede in Cristo, la morte è stata inghiottita nella vita. Il Cristo che è morto per il peccato una volta per sempre è morto e ora che vive per Dio, vive eternamente. Ecco, cari fratelli, anche la nostra vita è nascosta in Dio con il nostro Signore e Gesù. Così bisogna allora, cari fratelli, che la Chiesa consideri se stessa come un prolungamento lungo la storia della passione di Cristo, e che la Chiesa è sempre perseguitata, sempre in passione, finché vivrà su questa terra. Fino al trionfo glorioso del cielo, la Chiesa sarà essenzialmente perseguita. Non mi ricordo forse Pio Nono, San Fioreccio, non mi ricordo, comunque uno di questi grandi padri, ricevendo nel seminario, si chiedeva loro quali sono gli attributi della Chiesa, una santa cattolica, apostolica, eccetera. Il Santo Padre aggiunse e perseguita. Ne sapeva fare di cosa, perché tutti i membri della Chiesa sono difficilissimi. E noi cristiani che cosa dobbiamo fare? È quello che Gesù ci insegna nel Vangelo. Dobbiamo fare ciò che hanno fatto i santi martiri nei primi tempi della Chiesa, tempi di persecuzione, perché vedete, cari, in qualche modo nella storia della Chiesa, siccome la Chiesa vive sì la sua storia, però la vive tutta protesa verso l'eternità, quindi in qualche modo il tempo della Chiesa è un tempo di pienezza, sembra quasi che nella storia della Chiesa l'inizio coincida con il fine. Cristo è l'alfa e l'omega, l'inizio è la fine. Una cosa che i modernisti con il loro lineare progressione dell'occultanza si lamentano non capiranno e ci accuseranno certamente di mentalità apocalittica, ma non è nulla di male, cari fratelli, perché sappiamo bene che l'Apocalisse conclude in qualche modo tutta la scrittura e contiene tante promesse buone per i buoni, tante minacce invece per i malvagi. Vedi, cari, ora come interpretare la storia? Il Signore Gesù parla dei segni del Vangelo che abbiamo ascoltato, parla dei segni della fine, ed è allora giusto che il cristiano deve veramente approfondire i cosiddetti segni dei tempi. Non con quel superficiale ottimismo con il quale generalmente si sente dire adesso studiamo i segni dei tempi, o per fare importante il vero che purtroppo è militato nel cattivo gusto della nostra convivenza ecclesiale, lo sfruttiamo i segni dei tempi. Tutto va per il bene. Mi ricorda proprio che gli antichi, essendo profeti, i profeti che dovevano per forza dire alla rete che tipo andava bene, tipo andava liscio, che avrebbe ottenuto vittorie su vittorie sui suoi nemici e via dicendo. Che cosa dice invece il Signore riguardo ai segni? Dice cose terrificanti. Prima che verrà l'ultimo giorno, in cui Gesù non dice nessuna data, non spetta a nessuno di noi sapere il tempo e l'ora, però Gesù dice quali saranno i segni premonitori, e per quello che il buon cristiano è sempre vigilante, sente ogni momento, come in qualche modo permeato del kairos, come dicono i greci, cioè del momento significativo dell'eternità. Mi viene sempre in mente appunto San Vincenzo Ferro, il glorioso fratello del nostro ordine, il quale aveva una forte predicazione apocalittica, come la vediamo in San modernisti di oggi. Vedete, San Vincenzo Ferro era proprio considerato come l'angelo dell'Apocalisse, quell'angelo che dice appunto chi vede Deus e date in buono. Ed io mi temo, cari, c'è questa esigenza nel tempo ultimo di vedere il Dio e dare a lui o no, a lui al dare solo. Quindi, cari fratelli, allora cerchiamo di vedere come Gesù esattamente articola questi segni, sono segni catastrofici, terribili, altro che quei segni della borraccia che sentiamo dappertutto, segni terribili. Quindi il mondo è sempre in qualche modo addormentato, si fa delle illusioni sulla pace, sempre qualche più o meno un desiderio, è vero, pensate adesso alla mia predicata, no? I sacerdoti si sono messi d'accordo, quindi ci sarà pace. La scrittura vede le cose ben diversamente, proprio quando diranno pace, allora ci sarà pace. E io, cari fratelli, quando sento parlare i capi
Signore e ti taglia il portale. Ebbene, vedi che cosa dice? Dice che ci saranno sconvolgimenti terribili in diverse categorie, anzitutto terremoti, carestie, pestilenze, ci saranno guerre e rivoluzioni, e infine, vedo che sono un passo più satanico, più terribile, altro che il progresso lineare, capite qua? Certo si progredisce verso la luce della gloria eterna, ma quelle luce, vedete che trovare non solo per il Cristo storico, ma anche per il Cristo mistico che è la Chiesa. Perché solo attraverso la croce la Chiesa deve avere il coraggio di portare in vita la croce del suo Salvatore. Ecco cari, solo attraverso la croce la Chiesa potrà raggiungere il suo ultimo figlio. Ma prima verranno tempi spaventevoli. Non sono tanto, sono l'inizio dolori, sono l'inizio dei dolori e il fatto che ci siano i mali materiali, cioè le carestie, le pestilenze, malattie e via dicendo. Poi ci sono mali peggiori del corpo sociale, vede prima comincia a sentire il corpo, no? I valori esterni, e poi man mano che i tempi diventano sempre peggiori, la croce si appesantisce, i mali progrediscono verso l'alto. Così anche nel corpo sociale, prima viene convinta la società, pensate alle grandi rivoluzioni, come distruggono una dopo l'altra la pace della società. In fondo anch'essa, per quanto le società civile, naturale, però anch'essa deve contribuire alla salvezza soprannaturale delle altre. Vedi la rivoluzione francese. Quando i francesi nel 1789 hanno fatto la rivoluzione, poi decapitato il loro schiavo, non intendevano solo fare male a quell'uomo, lui ci stai dicendo, intendevano decapitare l'ordine, male ordine, non certo quell'ordine massonico che nasce dalla base, no? Evoluzionisticamente, ma quell'ordine che è radicato non nella terra, ma in cielo. In cielo. Vedi, ci sono due ordini, uno che ha le sue radici in cielo, la città celeste, e l'altro ordine che ha le radici in terra, di sottoterra. Sappiamo che sottoterra ci sono gli inferi, è vero che vedete? Allora questa mala pianta dell'ordine che è il disordine ha suppiantato il vero ordine che si riallacciava al cielo. Perché le rivoluzioni, il popolo che insorge contro il popolo, turbamenti a livello sociale, e poi la cosa più terribile, l'odio nell'ambito della Chiesa. I fratelli che denunciano i fratelli, che si perseguitano a vicenda, che si odiano a vicenda, i pseudo-profeti. Quindi non si distinguerà più tra il vero e il falso. È questo che mi fa paura, cari. Si dice, ma la Chiesa ha vissuto tempificando di Dio. È vero. C'erano tempi dove c'erano due o tre papi. Si è arrivato per instaurare l'uno, capite? Il Papa vero non voleva altri due altri papi, terribili. Non si sapeva chi fosse il vero vicario, ma si sapeva sempre quale era la verità, perché era definita con chiarezza, con quelle belle proposizioni che cominciavano da un sistema e terminavano da un anatema. E chi stava di qua era figlio della Chiesa cattolica, chi stava in là e vedi stava pseudo-profeta e pseudo-profeta. Quello che mi fa paura, cari, è che non c'è più quel confine spirituale, perché quello che i confini visivi, e il confine spirituale tra il bene e il male, il vero e il falso. E cosa, cari, come dobbiamo fare noi l'attenzione ai veri segni dei veri, non quei segni che ci comunicano i pseudo-profeti che parlano di pace anche quando ci vengono, ma quei veri segni che ci preannunciano tempi di persecuzione, dove sarà perseguitato non solo l'uomo, ma la bontà stessa, la verità stessa sarà perseguitata. Ecco, cari fratelli, che cosa sembra anche maschera del mondo, ma in tutto questo, cari, è il sangue di Gesù, è il sangue dei martiri che ha fecondato la Chiesa, è quel sangue che ci dà forza, che ci dà speranza, è quel sangue che sarà la nostra salvezza.